Il periodo del Milan non è uno dei più fortunati. Dopo Zlatan Ibrahimovic, i rossoneri sono costretti anche a fare i conti con il nuovo infortunio di Duarte, KO dopo l'allenamento di martedì. Il difensore brasiliano ha riportato uno stiramento al flessore e nelle prossime ore verrà sottoposto ad una risonanza magnetica per valutare la reale entità dello stop. Potrebbe star fermo per circa 3-4 settimane. Il Paris Saint-Germain guarda all'Italia per i suoi prossimi obiettivi di mercato dopo il successo dell'affare Mauro Icardi, che ha permesso alla società di risparmiare sui 70 milioni inizialmente concordati con l'Inter per il riscatto dell'argentino. Ora il club più titolato di Francia ha spostato la sua attenzione sulla Lazio, più precisamente su Sergej Milinkovic-Savic e Adam Marusic. Secondo il quotidiano L'Équipe, i parigini sarebbero pronti ad offrire un totale di 80 milioni per entrambi i giocatori. Milinkovic-Savic, il cui contratto scadrà nel 2024, è una delle colonne portanti della squadra biancoceleste, mentre per Marusic, in scadenza nel 2022, si parla già di rinnovo, con Inzaghi che sembra determinato a trattenerlo nella capitale. Insomma, il Paris Saint-Germain potrà anche essere pronto a negoziare, ma la Lazio non sembra intenzionata a lasciare andare i suoi pupilli. La Serie A si appresta a ripartire e Buffon è pronto. Gli anni mi hanno insegnato che bisogna sempre trovare in se stessi le giuste energie per ripartire più concentrati di prima, recita su Instagram un post del portiere. I risultati che verranno saranno il frutto del nostro impegno e del nostro lavoro. L'estremo difensore della Juventus è tornato a Torino la scorsa estate dopo una stagione al Paris Saint-Germain. Ora è pronto per calcare di nuovo il campo dopo l'emergenza coronavirus e con i compagni di squadra riprenderà il 12 giugno con la semifinale di ritorno di Coppa Italia contro il Milan. Un tabloid inglese ha lanciato l'idea di una finale di FA Cup, la Coppa d'Inghilterra, con apertura parziale al pubblico e la soluzione sta avendo successo, tanto che Sky Sports Gran Bretagna ha aperto un dibattito alimentato da dirigenti e opinionisti. La finale, in programma per il 1 di agosto, si disputerà allo stadio Wembley, ristrutturato nel 2007, che ospita tutte le finali. A pieno regime la struttura può accogliere fino a 90.000 spettatori, sarebbe quindi in grado di garantire il distanziamento sociale. L'idea è di consentire l'ingresso a 20.000 tifosi, 10.000 per ogni squadra finalista, regolamentando gli accessi allo stadio con agenti e steward così da rispettare le norme di sicurezza, permettendo ai più fortunati di assistere al grande match. Adesso toccherà alle autorità politiche e sanitarie pronunciarsi sulla fattibilità del progetto, soprattutto in base ai dati dei contagi.